Stuzzica Partiti Sgabbia in ritardo Terre Rare E in vantaggio Orange Sun Davanti a Guaira Guanta Guair Pellandrona Pure Agata After Dark Duke Ness Farfalla Blu Bridge Arabab Love Secret Romp E Luna di Belfiore All'inizio della curva In vantaggio After Dark Davanti a Orange Sun Trippolina Pellandrona Duke Duke Ness Bridge Arabab Guaira Guanta Poco prima dell'ingresso Addirittura in vantaggio After Dark Davanti a Orange Sun Guaira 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 Gu La tripolina, Duke Ness, è sempre in vantaggio Orange Sun, davanti a Guagira Quanta, Bridge Arabrab e Wair. Vittoria Netta da parte di Orange Sun, il numero 9 con in sella Fabio Branca, si stacca nella parte conclusiva. D'altra parte a seguire la vincitrice sono più o meno tutte le cavalle di cui si era parlato. Forse la notazione che possiamo fare è che guardate dopo le prime 4 o 5 come le altre siano progressivamente più disperse lungo il tracciato. Questo significa effettivamente che c'è spazio solo per le prime. Le altre, come diceva giustamente Piero prima, hanno un futuro molto incerto.